donna chiara lo sguardo furbo la mente chiara sicura di sé e di come deve impostare le sue giornate il passo veloce e deciso mentre sorgnone un sorriso fa capolino agli angoli della bocca sempre comprensiva economa persistente e di larghe vedute madre di cinque figlia e quale infonde sicurezza anche quando non ne sente sveglia dalle 6 casalinga coscienziosa riordina cucina rammenta lava stira e da sempre tempo per il resto del mondo cara donna chiara mai stanca mai una volta che lasciasse le cose a metà angelo del focolare forte nella vita cordiale con la gente schiva di complimenti semplice e leale tenera donna chiara